Siamo a Orbassano, alle porte di Torino, all'azienda agricola Cascina Ravetto, una stalla di piemontese e anche di pezzata rossa, per la giornata nazionale della piemontesa, che è un momento di festa per gli allevatori che finalmente si incontrano di persona dopo anni in cui purtroppo questo momento ha dovuto essere spostato per motivi Covid. Siamo insieme al presidente della razza piemontese, che deve dare un po' le linee guida ai suoi allevatori per il futuro. Un futuro che in questo momento, con il mais a 40 euro al quintale e la soia a 60, è un po' incerto. Il problema arriviamo da una pandemia, adesso questi problemi che i prezzi delle materie prime stanno schizzando su, si produce in perdita. Non so fino a quando riusciamo a sopportare questa situazione. Speriamo che... E parliamo di una razza come quella piemontese, che è una razza al top per qualità delle carni, apprezzata dal consumatore. Come consistenza voi state aumentando? Sì, si aumenta, diminuiscono le aziende piccole, però si sono strutturate, ci sono dei giovani, aumentano il numero dei capi, soprattutto nelle aziende più grosse, che praticamente sono 2 o 3 anni che continua a aumentare il numero dei capi. Ecco, oggi abbiamo un parco fattorici a livello nazionale di quanti animali? Di 160.000. Ecco, la vostra è una razza che vede ancora l'alpeggio e i margari come una presenza importante. Sì, oltre il 50% fanno la transumanza e vanno in alpeggio, questo 3 mesi all'anno, è una razza rustica e riesce a... anche questo è importante. Il problema è dei margari, che questa primavera, in questo periodo ci sono tutti i party e poi prima di andare su vendono sti mangiarin, purtroppo se non ristallano più diventa un problema. Chi ristalla a quei prezzi non conviene, sta fermo, è un problema. Questo è un problema anche per i margari. Ci fa un po' di nomenclatura della piemontese. C'è il puparin, che è Il puparin è quello che succhia sotto la madre, no? Poi c'è il mangiarin, che su 5-6 mesi, che praticamente succhia ancora, però mangia il mangime e il fieno, no? E sono già svezzati, praticamente sono pronti per andare nelle stalle d'ingrasso. La carne di piemontese è una carne di alta qualità, ma la qualità va tutelata. E Giorgio Marega, direttore del Coalvi, è uno dei difensori della qualità di questa razza italiana 100% meravigliosa. Sicuramente la qualità del prodotto deve essere certificata agli occhi del consumatore. Il Coalvi questo lo ha fatto da sempre, fin dal suo battesimo nel 1984, già nell'88 aveva ricevuto un decreto ministeriale come marchio di qualità. Più recentemente sia il sistema di etichettatura, no? Ai sensi del regolamento comunitario, sia i sistemi di qualità riconosciuti a livello europeo, che sono l'SQN, Fassone di razza piemontese, e l'IGP, Vitelloni piemontesi della Coscia, sono gli strumenti che il Consorzio, insieme ai suoi 1400 allevatori, circa 300 macellerie, 70 macelli abilitati e 25 laboratori di sezionamento, sta mettendo in campo per poter dire al consumatore non soltanto la provenienza della carne, come si è fatto storicamente con il sistema di etichettatura elettronica delle carni, ma adesso anche la qualità. Uno sguardo alla qualità importantissimo, perché, come dice anche il nome, ecco, del sistema qualità nazionale, il decreto stesso riconosce quei prodotti che riescono a dimostrare una qualità superiore alla media. La razza bovina piemontese, che sottende appunto questi 2 sistemi di qualità, si è attivata in 2 direzioni per poter segmentare il mercato, aggredire tutti i mercati possibili, perché soltanto in questo modo, aumentando la domanda, potremo avere la speranza di resistere sul mercato non soltanto italiano ma anche europeo a questo punto. L'IGP in questo senso è uno strumento per noi ideale, perché è ovvio che andando all'estero e potendosi fregiare di un marchio che è riconosciuto a livello comunitario, le probabilità di avere successo dovrebbero essere maggiori. Ecco, il consumatore chiede cosa vuol dire fassone. Il fassone diciamo che è un termine che ha una storia antica, desunto ovviamente dal dialetto piemontese, ma ancora prima, volendo dal francese la façon, significa in un qualche modo, la façon significa a modo, a maniera, andava ad indicare quegli animali che avevano una conformazione, per così dire, ideale. Diciamo che poi il piemontese è stato italianizzato nel termine fassone, addirittura usato frequentemente al femminile
fassona, ormai si riferisce quasi più alla carne, no? In alcuni casi si fa confusione, si dice la razza fassona, in realtà non è così, è la carne fassona, ecco, in un qualche modo. È un termine che ha avuto veramente un grandissimo sviluppo e apprezzamento, soprattutto presso la ristorazione, un termine accattivante, e il fassone di razza piemontese però adesso è un termine che è in un qualche modo tutelato appunto da questo sistema di qualità nazionale di cui il Coalvi, prima come ente proponente e oggi come capofiliere, è stato appunto uno dei promotori e dei sostenitori. Pensate che ormai sono oltre 1 migliaio le aziende agricole socie del Coalvi che sono abilitate a questo sistema di qualità. La giornata nazionale della Piemontese oggi è ospitata alla Cascina Ravetto. Qui abbiamo Enrico Ravetto e sua moglie Enrica, che sono gli ospiti di queste 400 e oltre persone che sono arrivate a Orbassano per incontrarsi, parlare, finalmente rivedersi di persona. La vostra è un'azienda storica della Piemontese, voi siete che generazione? Noi siamo, siamo la seconda generazione, perché noi fino al 2000 allevavamo sempre il piemontese, ma solo e esclusivamente in grasso. Con Mucca Pazza abbiamo deciso di trasformare l'azienda, passare alla vacca nutrice e fare il ciclo chiuso sempre con l'ingrasso e servendo i nostri macellai, che sono rimasti dei macellai di fiducia. In più abbiamo una parte degli animali, li portiamo alla cooperativa, la Co&Co, che è la nostra cooperativa qui di zona, e dove vanno a finire poi anche grande distribuzione. Tutto. Quindi diciamo che siamo la seconda generazione, c'era il papà, suo papà, Giancarlo, e lui che aveva questa azienda qui. Io sono arrivato nel 92 con loro, poi nel 2000 abbiamo deciso di fare questa trasformazione e di lì non abbiamo più comprato niente, abbiamo sempre allevato. Sempre allevato perché per una questione un po' di sanità e comunque poi volevamo farci una nostra razza, una nostra genetica e così, e cosa che seguono tutto mia moglie e le mie figlie sulla genetica, sono loro che fanno i piani di accoppiamento e tutto quello che c'è da fare. Abbiamo alcune vacche che si chiamano madri di toro, che vengono fecondate con dei tori dati dalla Naborapi e se vanno bene poi vanno in selezione, quindi diventano futuri tori genetici per la. Quindi a parte lui siete una stalla al femminile? Sì, noi siamo tutti al femminile, ci sono anche le mie 3 figlie, a cui ci danno una mano sempre, una fa i formaggi e siamo differenziati un po'. Trasformiamo anche un po', abbiamo 7-8 pezzate rosse, cui lei le munge, trasforma e abbiamo la vendita diretta. A livello di prezzo in questo momento il mercato? Il mercato lo sappiamo tutti, è un momento, anche se siamo in risalita, il problema però è che non riusciamo ancora ad andare a coprire il gap con i prodotti perché sono date le stelle, poi sappiamo tutti grano, mais, soia sono date le stelle, quindi non riusciamo ancora a coprire quel gap lì. Abbiamo fiducia che in breve termine, non tanto senza spostare, di riuscire a portare a un buon prezzo e magari cominciare a respirare un po', perché adesso sono 2 anni che effettivamente la piemontese patisce, come penso un po' tutti gli allevatori anche delle altre razze. Ecco. La giornata nazionale della Piemontese non potrebbe essere tale senza una conclusione con le gambe sotto a un tavolo. Oggi saranno più di 300 gli allevatori che si fermeranno a pranzo e lo chef sta preparando la trita. La trita di piemontese. Esatto. Guarda. Di cosa parliamo? Parliamo di vitelli piemontesi, che è il massimo, e puliamo, tritiamo e poi, come si poi condisce? condimento, ma condimento semplice, olio, pepe, sale e basta. E questa olio non può d'oliva. mancare su una tavola di un piemontese doc. Voilà, bravo. Dopo il pranzo cosa prevederà nel menù? Dopo c'è un agnolotto anche alla piemontese, con carne piemontese, e poi un arrosto di vena alla piemontese, che È il classico per concludere. anche quello lì cotto solo con 2 verdure. In purezza. Sale. Il taglio migliore per la trita qual è? Ma il taglio è la fesa, diciamo, che è coscia. Bene Alberto, buon lavoro perché avete 300 bocche da sfamare a breve e grazie ancora. Scaldiamo i coltelli, grazie a lei. Termina qui la nostra puntata, vedete in sovraimpressione tutti i nostri riferimenti, dove rivederci, dove comunicare con noi. In ogni caso noi saremo sempre qui presenti con voi tra una settimana esatta.
in collaborazione con